attraverso l'uso di Brooks App. Infatti mi piacerebbe riuscire ad integrare questo pezzo sulla terapia comportamentale di cui non abbiamo ancora parlato. Allora, Brooks App è una app per il telefonino che funziona proprio come se fosse una terapia cognitivo-comportamentale ecologica, nel senso che è nel qui ed ora del paziente, perché è un'app che dà delle notifiche durante la giornata in cui chiede al paziente che cosa sta facendo in quel momento col suo sistema masticatorio, quindi si avverte un suono, si porta l'attenzione alla componente masticatoria e si segna delle 10 risposte a disposizione quella che è la, diciamo, la più coerente con il quadro.